Salve a tutti amici e ben ritrovati, io sono lo Smith Terry ed eccoci qui per un nuovo episodio di Crusader Kings 3 Stiamo qui con il nostro caro Re, che non è il nome Stark, il Re Stark, oddio Stark muore male, il Stark muoio male Vabbè, stiamo qui con la nostra avventura, con il nostro Re Stark, ragazzi Stiamo ripreso la nostra avventura, la nostra storia, dei Jorvik, dei Vizzerk dopo tanto tempo E non stanno andando tanto bene, ma anche tanto male, perché stanno sempre i problemi di uomini Anche se ora ci stiamo un po' rifacendo, eh E questo è buono, dobbiamo cercare di migliorare sia le leve della nostra città, ma soprattutto l'esercizio professionale Che ci costa un po', ma dobbiamo farlo Abbiamo fatto guerra a Hormond per avere questo Ducato qui di Leinster Così da avere una soluzione tranquilla, senza che il nostro figlio più piccolo ci tolga, diciamo Qualcosa è il nostro figlio, Hermond, il nostro grande, grande erede Fa un po' cacaro, va bene così Come suo figlio E Bossi, che adesso ha un buon tratto La madre, la contessa Ah, è di Ennis, quindi alla fine Potremmo anche unire, conquistare insieme a lei Forse questo è stato sposato con questa donna che è andata a tirare i tappi Comunque, questa guerra è importante poter dare al nostro figlio A Audun qualcosa Ma al nostro tempo abbiamo un problema Perché io ho ripreso il Gales, l'abbiamo riconquistato E ho fatto le elezioni Cioè, c'era le elezioni scandinavere Le ho tolte, le ho rimesse, ho visto che c'era un vantaggio per il mio figlio Però ora Lì c'ha otto voto di fortuna Però il nostro Eeeh Ma tu non sei mio figlio? Mio figlio è lui Sì, io voto Prima c'era questo Vabbè, lascio stare questo Io do solo un voto per la miseria Mentre Lui vota se stesso E so un sacco di voti Maledetto, storbi Che va a cercare un po' di farlo convertito Così se non si converte E lo costringiamo a decedere Anche perché lui alla fine non ha Se è convertito Assolutamente lui non esce Ha solo una cittadina E devo cercare In qualche modo di fregarlo Ecco, mandanno a indagare Così lo ricattiamo Ah, c'è del suo titolo Tu devi convertire Oddio Qui sono molto cattolici Penso Andiamo qui Che è il nostro nuovo territorio E siamo in guerra Con Questo indio che ora Ha 3.000 uomini Dimmi che sei solo contro di me No All'allelato Oddio All'allelato di Il Conact Che ha 1.100 uomini Io lo chiediamo anche i miei alleati Allora Lui Lei può venire Sicuramente 300 uomini Non fanno mai male Lei può venire pure Sono 50 uomini Vediamo un po' le nostre fila Silesia È in carcere Ma lo possiamo chiamare Con il termine Spendere che venga Mentre L'I-Shift Di La casa di Jute Il nostro caro parente È già in guerra Però Proviamo a chiamare Vediamo se succede qualcosa Così qui Non voglio farlo Non voglio fare Ok Sono anche i nostri allati familiari Quanto Lo chiamiamo E Vuoli 800 Chiamole pure Va Mettiamo un bel play Vediamo un po' che succede Oh Calma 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 Ok Eccellente L'Ordra Stavano Come te con Alba Spero di sì Io allora Sposterei Il punto di raccolta qui A Difling A Wicklock Arise All here Con 3100 uomini Che dovrebbero bastare Più i nostri alleati E da tutti qui Adesso l'artibu Ok Tutti vengono Se tutti vengono Sono tantissimi uomini Siamo già 17.000 A meno 8.000 di quello Siamo 9.000 Una bella forza Abbiamo fatto Lui è il nostro figlio Lei è il nostro figlio Che ha un Svevin Che Oddio cosa Spindly Ah Prendita Perché non vuoi Mi rispire Per lui Poverino Il nostro nipotino Sta male Allora Qui c'è Questo uomo Che è da 15 Mentre l'altro 22 28 Un uomo forte Prendiamo uno E così a caso Proprio Questi sono Alleati Perfetto Ci aiutano un poco Qua gli stiamo 11 mesi Io vado a trovare Forse Diciamo 5 Forse Di Conquista Tipo Delle macchine Come trabucche È un gran problema Che succede? Ok Ok Come si è allargato? Si è ampliato? Che succede? Ha vinto una guerra Forse E questo è un bel problema Si è vinto una guerra Però intanto Siamo tranquilli Per ora Il cancello è morto Lui è un 11 Lui è un 11 Mettiamo un 11 Per un punto Mettiamo lui Alla fine Mettiamo un powerful vassal Che si calma un poco E a questo tempo Abbiamo Bello buono Alla fine Ok Non vive le concubini Lui ha conquistato Grandissimo Grandissimi 74% Qua ci sta 7 mesi Io andiamo conquistati Il territorio è possibile Qua c'è un Malonia Anche se è invisibile Non so se potremmo conquistare Infatti non facciamo niente Dove sono quelli Uuuu No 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 Meno male che l'ho visto in tempo Tu cambi Metti Dove il mio re Dov'è Dov'è Eccolo qui Maledetti Mi sono presa la capitale E' un bel po' di Maledetti Ma non è che però Non c'è A togliermi da lì Sennò poi mi cattoreva a me E infatti Se ce l'ho io qui Mi prendono sicuro Il Maledetto vecchiaccio Sta qui Fai questo Vediamo un po' di stress Vediamo qui tu Aiutiamoli Anche se è già due mesi Ok Siamo sbrigati un pochetto Ok 97% Posso chiedere la guerra? No Per poco e niente E Dove possiamo andare? Direi di seguire i nostri alleati Perché Non c'è tanto a conquistare No Non ho pensato mai La La briga Conquistare tutto Ma la guerra è già finita Perfetto Maledetto uno con tre Enforced Demand So Be Hit Io ho qualcuno che mi sta raidando Ma sai che ti dico Ti raggiungo lì Così quasi Ti faccio male Allora Spendo soldi qui 8 Sì lo faccio Fermo i rider Ci dovrebbe stare quanto però? 50 giorni Non sono scappando Ok Non rado io Rado tu Scusami Eh Scusate Ok Una successione Era apposta Non troppe città Che avevo detto Ieri Una successione Appunto Lui si piglia Very well No Continua Dove Sì Ricattare Lui si piglierebbe E se trovi qua Uno Leinster Lincolnshire Sempre lì sta E tiro tutto Grand title Tutto Trovi una moglie Decente Con età Tereritabile Più 5 Ok Lui Non mi è niente Ma è Pecco Un po' Nella vita Di intrigo E di Marziale Ho dei pessimi Devo dire Lei ha 8 anni Non sarei male Norse Che pretty Qui che non sarei male Niente che sveglia Non sarei male Sì Mandiamo una proposta Che meglio Il suo tratto Più mi piace E poi Diamo a lui Appunto Grande title Togliamo questi titoli qui Eccellente Ok Poi Leinster Per fare il titolo di Leinster C'è uno del 50 Che non abbiamo per ora Qui fanno le guerre E miro che sono i miei Stanno girando tutte le Highlands Va bene Mettiamo un bel 4 Che li pigliamo tutti Ah lui stiamo andando qui Vai qui Vai qui Che li pigliamo Adesso tu puoi fare rider Anche io Devo fare rider E' giusto così Meno 57 Addirittura Meno 57 Perché ci sono i nostri Efforts Ok E lo finiscono con pochi soldi Io direi di Disbandare tutto Se è possibile Ecco Ripresa tutto di 50 Ennis Guarda contro l'inghitta Addirittura Il loro 1002 Eh Si potrebbe provare Only war for the Duke O Deombart Scusate dove sarebbe Deombart Ah ci attacca a noi Il re di Garlis Maledetto E' lui che attacca Forse Perché appunto Così che appartiene a lei Allora andiamo qui A aiutare assolutamente Nostra cognata Nostra nuora Anche se perdiamo un po' di soldi E beh Che c'è a fare ragazzi Comunque Io non ne voglio Basta Posso creare 250 Mi servono soldi Qui Eh Le elezioni vanno male Però aspetta Sono un secondo con un voto Se tutti uno va Tutto a questo Maledetto Non c'è più l'altro Maledetto E lui era Mi nipote Che non vota più Maledetto Maledetto You should Fodalize Grow one In che senso Il grow one è mio Ah c'è Dopo Beh Fado che Cioè Possiamo un tributo Rendere feodali Beh ci penseremo Dopo adesso C'è nostra guerra Per favore Terzo 2005 Li potrei fargli male Però tolgo io Mettiamo lui Ah Arrivano altri alleati Però Sì C'è altro writer Ma iniezione writer Li sto odiando Però 2003 4000 Vediamo questi di qua Magari Si sono Guarda che sono pilla Quelli che se ne vanno Se ne vanno Io li sto aiutando E quelli che se ne vanno Grandissimi proprio Vanno conquistare l'Inghilterra Bravi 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 Teste di cavolo Io ho degli alleati Bah me ne vado Ho perso un uomo inutili in mente Ho perso un uomo inutili in mente Ho perso un uomo No Ho perso lui Ho perso qua un bel venti Tu quando sei? Scusami Ah io ti cambio A te così qua Scusami Metti questo Un bel venti Assolutamente Mentre qui Un marziale Serve un Due diciotto Quanto ci costerebbe? Venti Lo farei Dai così E l'Italia ci ha fatto male Non ce ne andiamo Le nostre Via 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 da qui Io ho provato ad aiutarli Ci ho provato Ho perso di una guerra Importante Non posso fare soldi Sì lo so che Alla in stasso crema Non ho soldi Che scatolacci Non torniamo a conquistare Scusami Prima facciamo un po' di soldi Va Uniamo le gruppe Se sappiamo quanto ne abbiamo In totale Trento Un po' di Mesi Eh Io direi un anno No è morto No è morto il secondo figlio Senza Senza Ready Come Chi va L'ancasa Va L'altro figlio A lui Quindi Si è preso un bel poteretolo Lui Maledetto Il cancelliere 212 11 Very well Vabbè Tu non fai niente Mamma Sei inutile Inutile Dobbiamo Passarlo Giusto Come non ce l'ho sposa Mi è morto Ha messo in carcere Maledetto A te Maledetto Allora Perdo opinioni Scusami Scusami Call for Portis to be declared knighting Lei esco mia figlia Spend the day Trooping through my hole Ok My daughter plodis Some complain C'è Maledetto A potrà prendermi il potere Non lo so Class tension Scusami Class tension Che sarebbe Questo Meno 40 Opinion In trambiare C'è sempre Del male Oh Meno 20 No Si vanno un posto Assolutamente Knighting Exile Local knighting All the tax Però si Qua mi dà più soldi Ma si Sono qua All'area In 1500 Ma su Aiutiamoli Perché siamo Muoni d'onore Ok Si paghiamo anche Meno soldi Così Ma direi Che possiamo Disbandare Tutto Però finisce Va Ho fatto il mio Ci ho provato Niente E' morto Non siamo in arresti Ma lezione Togli va Qui ci si Che posso sposarmi Ah Mi cava Tutti in guerra Si vai Ma Posso cedere mia moglie Metti il 3 Per favore Che abbiamo perso La guerra Malomodo E mi spiega Può stare Lì può stare Allianz power Se ho pieno Tolgo All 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 Allianz power Però Non fermi Magari Lei mi dà Sebbene male Anche se Però è posseduta No Per favore Si qua 2008 48 48 Anni Apri Spacione Con lei We are Rated A del Risco C'è Big Ma Dio E' infertico E' un povero De figli Non mi interessa Niente Per favore Ok Ok Mi fa E' un povero Assolutamente Chris opinion Si E' un po' E' un po' Sì E' un po' E' un po' Oppure E' questo Vediamo come La successione Ora Ok Lui ha Tutto Per i Tretti Galles E le Estrine L'Ordring Mamma E' un pescato Perché Perché Ha l'ancassi Ma Devo rendere Duca Per forza Aiaia Mentre i Galles Andano un po' Male Allora I Galles Nell'elezione Del regno De Galles Scusami E allora Io ho le elezioni Lui è il Raider Chi sta Al primo Sta lui Al primo posto E allora Devo cercare Di corrompere Lui E' Offegare Ci ho Per guarda Il Tact Vassal E' Un po' Di scatole Però Mi ha rapporto Con lui Magari A One Legacy L'osso Opinion Vabbè Ci volevo Ok Mentre Scusami Altri Tu dove stai Tu stai Qui Con Nord E ti vado A spiare Vai qui Va Sì sì Vai qui Va Vai lavorare Tu domini Non mi aiuti Con la cavalleria Visto che Non fai Ganché Ok Per la persa Scusami In che senso Ah in realtà Mi hanno messo in carcere Ma Stufi Ma veramente Tutti in carcere Cinquantotto Niente For a favor Niente 200 Maledetto Maledetto Su Su Maledetto Guarda quel fuoco Le maniere contento Così Ti ho fregato Vecchia Mi ricorderò Di te Non ti occupare Metti lui Mentre qui Metti lui Sì Assolutamente Maledetto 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 Chi è arrivato Lui Ricordiamolo Quanto e cinque Spendiamo soldi Tanti ormai Siamo in carcere Ma E' C'è una Questa E' C'è la guerra 2100 Non posso Dicarti Guerra Io In Prisone Ma Dai Non posso Fargli Guerra Perché non Lo pago In pratica O Muoio Allora Ragazzi La volta Il Galles Mi Ho Su De Falle Che Mi Siamo Di Morire E Qui Rischiamo Questo C'è C'è Raiden Maledetto Lui Che è Insulale Ma Ci Raida Com'è Insulale Cattolo Che ci Fa In Radio Non è Vichingo Lui Insulale Irish C'è Non C'è Una Mazza Vabbè Vabbè Io Non posso Neanche Chiedere Soldi Cracker Can Marry Mia Figlia Call Flanders Niente Eh Sì Siamo Autenti Ma Siamo In Carcere Ma Che Bella Questa Cosa Bellissima Siamo In Carcere Mi Ho Fai I Soldi Allora Allora Ma C'è No Sotto I Rider Scusami Qua 1.3 Ennis è Con Noi Alba E 1.6 Alba Perso Tanti Uomini Però Non mi Ferei Più Di Tanti Fiderei 3.2 Ma Dal papato Devo Fare Tanti Affari Dove Stanno I Mie Armate Dove Sta Sta Qui Sono In Guerra No Ma Dai Maledizione Stanno Le Guerre Inglese Di Ennis Che Mi Dispiace Per Mia Nuora Però Ok Super Entra Gioco Marisa Tutti ci Raiden Qua ci Sconfigurano L'inglese Si sta Allargando Più Troppo Ok Become Your Friend Chi Sei Tu Sta pure Qui Ma Diventiamo Amici Va Dai Il Carcere Cacciate Ci Diventiamo Amici Almeno Questo Aspetta Aspetta Mamma E Sono Morto Vento In Carcere Benissimo Moriamo In Carcere Il Nostro Caro Stark More Mal Vede Stark E Stavate Heming Che Non È Un Grande Re I Dei Gattività Best Fighter In The Age Ok Un Uomo Greedy Ricco Un Un Poi Sfortunato Nel Favore Dei Paesani Va Bene Ok Ok Maledetto Diplomazia Bah O Maledetto Mi Ricorderò Di Te Mi Ricorderò Di Te Tocco 2100 Io Pesso Anche Il Gallese Un'altra Volta Maledizione Allora Qui Ci Mettiamo Cance Migliore 16 12 Mettiamo Lui Va Tu E' Buono Per fare Marziale Chi c'è Qui Buono 22 12 20 11 20 11 Anche Un po Di soldi 18 Lo Mettiamo Qua c'è Il mio Marziale Che abbiamo Che è Lui No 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 22 20 No Sicuramente Che pure Campione C'è pure Powerful Vassa Qui c'è Tano Lui 12 Resign Mettiamo No Mettiamoci Lui Per favore Mettiamoci Ok Tu converti La fede Qui Metti Cattolici Sono Giusto Sì Come sono Sposato C'è Allegra E Regina Qualche Parre Di Ennis E Vabbè Un Rustone Facciamo Il nostro Padre Faremo Dove Il nostro Padre E Allora Il nostro Fratello Si sarà Peso Qualcosa Qui Sicuramente Le ho Un Poco E Infatti Il link Stile Sturini Ma Tutto Il nostro Fratello Maledetto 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 Quello Lì È Stato Poi Maledetto Pesaro 5 Game Stile Non Voglio Can Channel Criminal Ma io Non Voglio Perché Devo Mirarli Anche Io Non Si Faccio Quello Criminale Però Io Ho Un Tratto Shy Che Terribile Nostro Figlio Assolutamente Per Chi C'è Di Buono Per Nostro Figlio Remove Guardian Sì Mi Mi Spiace Ma Duka Child C'è No Non Non Voglio Io Ma come Che Sia Bravo In Qua Ma come Sia Anche Intelligente Ma Lei 21 Mia Sorella Che ha Dei Tratti Ghiottona Humble Generous Arrogante Carlos No Mi Mi Che Lei La Migliore Che Viene Ghiottona Umile E Buono Generosi E Ghiottona Lontano Speriamo Vada Bene Sempre Posso Ok Lo Conto Sì Lo Sappiamo Uncrediamo Pinone Con Te Tac E io Sono Strasse Che Sono Shy Ma Lezione Su Ma Etto Galles Dichiar Guerra Your Claim Come Sempre Ah Perché Non ho Prestigio Ok Andiamo A caccia Per fare Un po' Di Prestigio Almeno Questo Manca 27 Ok Splendido Davvero Splendido Questo Qui Mi La Pagata Dagi Upland Sì Che Ragura Questo In Vari Kingdom Norvegia Eppure In mezzo Quindi Però Norvegia Siamo Un bel Prem 2000 Però Porca Miserà Io Voglio Prendere In Caccia Quella 500 Sare True 100 La Fina Che è Lo Stesso Sare Poi Facciamo Questo Di La Contea Ai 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 Una Bella Camorria Una Tra La Figlia Certo Non sto Riuscendo A fare Una Buona Sivisione Imperi Perché Punto Top E Cosa Sfinished Ok Cioè Troppe Morti Precoci Non Riesco A Sistemare Il Regno In Qualche Modo Create Rationality Forgiving Nature Allora Io non Aperco Che Ho qui Sway Lego Che Lei è Penso Trusting Gregarious E Lazy Quindi Ho No Mi Su Natura Vediamo Un po' Che Funziona Guardate In Storia Ok Divento Un Grande Uomo Eccellente Storia Saranno Bene Sway Siamo Sì Un po' Inutile Direi Però Se Nessi Uccita Quest'uomo Non Mi Convince Perché Danno Ammazzare Distante Comunque mi devo indicare Di quest'uomo Noi abbiamo 3000 uomini 8000 gitter Il galassi ne ha 400 Per quanto riguarda Il galassi devo conquistarlo Ok Per togliere a mio fratello certi procedimenti Scusami Revoco title Ti tolgo Less reading Ah sono tutti Sono tutti del chiesa Ecco perchè E vabbè Io perchè c'ho zero Se sei poco in una città Greedy Sono greedy pure Ho perso un buon tratto Ok Allora La guerra a Galassi deve fare Immediatamente Your claim O Earl No Your claim Mi piglio tutto 150 Ho qui per lo stress Qui divento Questrini Ah Meno leve Non mi penso a cosa Qua mi darebbe Più soldi Più soldi Più soldi Ma In opinion Molto scarsa Qua mi da più leve E Meno Menza per questo Raise voice Ad the team Mirt Sono state le voci Contro di me Io faccio questo Che voglio soldi Per Diana Come state Mettevi conto di me Io Sì Orbit Né Solo la capitale Ok E È un vero Macello Ragazzi Non è che facciamo soldi Ora Non è che facciamo soldi Questa ci sta otto anni Tu da fare Tu lavori Va A meno Nord Siamo messi Davvero malissimo Non è che facciamo Neanche un poco Mazzate così quasi Blackmail Sì Da facciamo blackmail A tutti Va Vai Ok Un hook Murder No C'è un hook su di lui Perfetto Faction Va a finire il lavoro Ok Eh Vabbè Copri tutto C'è una sola contro di me Vediamo un po' sta fazione Quale sarebbe Dei popolani Va bene Siamo io e mio fratello Penso Io c'ho anche un occhio Chiuso Pensavo ad avere un occhio Allora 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 Non è dos by rai Ok Me è concubino Per favore È troppo vecchia Non posso fare Oh è morto Perfetto Mi rispere Ma perfetto C'è lui Che è un otto Mi muovo tanto bene Sway Sway Assolutamente Sway Starsky Eh c'ho lo stress Non posso farci niente Facciamo le ride Sì Facciamo le ride Possiamo attaccare un posto dove Questa provenza è nuova Non sarebbe male Facciamo questo ride Eh diventa reclusivo Va Vai Reclusivo un po' Ti giuro un po' Dentro di te Allora Sono Buono generale Alla fine Alla fine Il lavoro Allora andiamo qui In Provenza Che ci fa Oh Poi soldi Prendiamo soldi per le le nostre armate Ma va bene Così Qua chiudi tutto Mamma mia Perfetto Perfetto Io ho la caccia Allora scusami Lei è in caccia Sotto in caccia Io ho la caccia Scusami È gratuito Dai così Mi basta anche lo stress Ok Andrew Trophy È giusto perché sono Umile Eh Fai con il mio rapporto Con il fratello Va Ok Non posso fare niente Non ci facciamo i soldi C'è tempo Mamma mia Tutto stress Fai Allora Ration Enrollment Vediamo un po' I vantaggi che possiamo avere Vi so che stress Dovremo sempre Perché siamo Gridi Di qualsiasi S Io c'è più di uno Più di due Qua spendiamo soldi Tutto quello che abbiamo Facciamo questo Va Ok Tu vai a raidare Va Andiamo a fare pulizia In questo territorio qui Stanno a tenere Non attaccare I dettagli quelli Di qua Dell'Italia Che sono 500 Va Quanto mi costerebbe Scusami 29 Quanto Quando direi 32 Qui No si fa Assolutamente Ce ne ho fatto La Provenza La zona della Nizza Savoia Savoia Allora Qui mi Qua fare No Fare qui Perdo un po' Di uomini Vabbè Perché mi attaccano Mi attaccano così E ho preso tutti i soldi Oh Spesso vincendo Maledetti Maledetti Andiamo via da qui Va che è meglio Faccio un po' Di poesia In questa regione qua Allora Pins Hardwin Per 30 To me Appena col 30 A lui Sono gridi Mamma mia Che strontori Scatole Vattene via Che sanno Già pochi uomini Mi dichiara Guarda Chi è Questo Est Anglia Su duca Ok Ma Scusami Mi fa Guarda Per cosa Su duca Holy War Fork Rest Reading Che neanche È mio Ma questo È matato 1.100 uomini Chiamano alleati Se l'abbiamo Leggia Solo due Perfetto Perfetto Lui Quando ne hai 300 Niente Il Galles Che poi Devo tradire Chiamano pure Gwyned Chiama R Già loro Sono buone Già dormi Basta Alleanza Quello Posso fare Ma si Facciamola Eccellente E questo Che mi attacca Così Mi fa la guerra Santa Maledetto Maledetto Fammi qui Soli Dai Su Ok Tutti Entrano in guerra Io sono 1.800 Quindi Sono 1.800 Quelli Però sono tutti Distanti Dove Donare Subito A casa Allora Lui mi attaccherà All'estero Noi Torniamo qui Magari Ci siamo 3 mesi E ci costa Niente Perché Sono Dei Looter Entriamo Con 20 E 89 Ok Facciamo Con questo Qua Una perk Life Of glory Di Nitas Dai E poi Pensiamo Alla perk Dell'architetto Dove Sente Fare Un architetto Ragazzi Che cosa Te so Liute Infection Si Maledetti Adi Mio fratello Di tuo C'è qui Maledetto Io ti odio Nortame Pro nostro parente Sono attenti Sway Lo stress Ci perseguita E tu invece Cosa vuoi Tu di più Vole un po' Suo nel concilio Io odiamo Io odiamo Assolutamente Adi Che lui Più facile Adi Eccolo qui Assegniamolo E' già Miglior La rapporti Così Io arrivo qui Of course No Io divorzio Mi ore Quindi Bore L'osso Perché Devo divorzare Leone It's my duty In form That E' Irrefettabile La venere La spina Prove Di Your Merge Quindi It's Consanguigno In nature Ma vattene a quel paese Che consanguigno Ma cosa vuole questa Va Critical Thinker Con questo Critical Thinker Cosa Avrei Più 3 Intrigo Perdo Stress Qua La stress E' in più Mi so Fai questo Vai Mi piace Vabbè Si mi ha ricattato La maledetta No se riusciamo a fare qualcosa Siamo in vantaggio Non ci credo E stiamo in quel posto lì L'estangria Io consiglio Andrò a seguirli E a fargli male Andiamo qui sull'estangria Va Che avevamo fatto Gli scarri L'hanno attaccato Il nostro territorio L'hanno attacchiamo loro E vanno come scappano I maledetti Chi è morto E' morto Ardwin Mio fratello Non ci posso credere Anzi andiamo lui Scusami E' morto lui In serelli Forse no Ah in carcere Ah Ma lo capiscono In carcere da chi? Ce l'ho in carcere io Arrivo col title Il Lincolnshire Eeeh Ho dovuto far tanto Lo sbuffone E' morto la prende in quel posto Sono stressato Ok come sempre Quanti stiamo 24 8 mesi 20 ore di loot Lui quanto si sta 8 Non mi piace Uh se è buono Dammi i soldi Facciamo una cosa In questa più piccola Lui 25 Ci servirà Qua ci mettiamo noi stessi Così evitiamo di Andrò Siamo io non c'è Ah Chi è questo E' un altro tempo E' un altro tempo E' un altro tempo Ci attacca Per lo iardo Iordica Addirittura Su maledetto Lo faccio dentro Un matrimonio Qualcosa Di genere Fare Allora Tu sei sposato No Fine Spouse Allianz Faura Assolutamente 3000 58 Però Ma facciamo Ti puoi muoire Presto Finiato a fatto Di marimonio Ok Jorvik No Qua Chiudate 3000 uomini Mi serviranno Chiamano sempre Tutti Tutte le guerre Dammi i soldi Audun Sì Eeeh Allora E' un passato Le cose Chiamano tutti Cerchiamo di fare Più guerra possibile Si maledetti Si maledetti Qua ci stanno Sei mesi Non mi vuole fare prima Sennò mi vuole fare Davvero molto prima Così che magari Li dicostingiamo Ma non sono lì Non vengono Ok Arrivano alleati Spero Nuovo tratto Life Glory Dai Si Vientiamo meno Augusti Abbiamo un po' di soldi Abbiamo un po' di soldi Ma prendiamo la città Abbassiamo l'automina Devassare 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 Perché ci serve per ora Guarda un po' con tutti Con i maletti inglesi Che ci attaccano qui e là Allora Mi ha preso nessuno Nessuno Che bello Però l'abbiamo presa La liberiamo Sì 60 Va bene Dai 60 Tu amico mio L'esserini pure qua D'aiuti Spera che non sia in guerra Stress Non va bene Ecco lui è in guerra È un guerra un po' con tutti Sì Perfatti i suoi Ma sta qui Speriamo che si sfrighi La solleanza ci serve Bisogna fare Nella sua figlia Una vecchia Con tutto il rispetto Tu raggiungi quelli Fagli male Ah Qua sono già i primi Già Prendiamo già i primi Prendiamo Va bene Sì Ma vedete Oh scappa Non c'è Oh Avete un ostaggio Io no Io no Ma per favore Veramente Veramente è banale Questo Che io dopo Vengono l'ostaggio E io no Ah come scappano Le che danno l'ostaggio Vengono 11 Ne approfitto I maledetti Allora Stai calmo Stai calmo Questi mi hanno messo male Sicuramente Voglio imbraccarsi A ritornare indietro Ok qui fatto Ok qui fatto Poi sto anche in ostaggio Meno male E dobbiamo liberare Cittadine Se no siamo fregati E allora Make Gain gold From battle Sì Cioè Facciamo soldi Dalla C'è più anche Fatale Cazzare Di più di 500 Ma Quasi battaglia Giusto Spero di sì Alloca Assolutamente Nostra Non libera la città 9 mesi Perfetto In questo autonomia Che scatole Ma che scatole Mille uomini C'è questo Ma dove le attiva fuori Questi mille uomini Ne sono senza uomini Che banalità Che banalità Allora Dov'è il mio richiamo Qui Il richiamo dei uomini Io metterei qui un attimo E farei una cosa Per sbrigarci Allora Merch Holy order Sempre impegnato Sempre impegnato È nel mio territorio Ma è sempre impegnato Chiaro se questo 300 va Già so un bel po' Ok Dai eh E cioè di fare Ah ecco Dare i nostri alleati Perfetto La guadaggendo Quei paesani Enforce demand So be hit Due Andate qui A liberare Podicton Quei sono laggiù Che stanno Mi fanno Si vogliono bene Siamo quelli con tutti i nondoli In Inghilterra C'è il regno Inghilterra Che c'è lì Facciamo soldi 45 Dammi Mi paghi i tuoi passaggi C'è i mercenari Che grandissimo Si poicheremo Va bene Ok Non mi rompere Cosa arrivano Sono nemici Giusto questi Enemy Andiamo a pigliare Questi Va Andiamo a pigliare Questi Va Che malattie C'è anche un po' Di soldi Vediamo Nove Te le diamo Ogni turno Vediamo lo scappo Grandissimi Ma li abbiamo presi Quello fosse a cavallo Perfetto Oh invalidato E' successo E' morto Meglio così Una guarda già Andata via E allora Ci rimane solo I territori qui Di stima Ed etiche Però il Gallus Sta facendo Il suo lavoro Grande Gallus Fa il suo lavoro E sono Ma non fanno più niente Non sono nemici Per appunto a questa Invalidata Però i soldi Mi hai fatti Per tu Maledetto Maledetto Che non sei alto 10 mesi 10 mesi Ostili Ma non ci interessa Guarda sono così Qua Il Ok Vediamo un po' Di spiegarci Questa guerriglia Ok Sì La gloria Eterna Sono ora Illustri Sono un po' Sono esaltato Tra gli uomini Però devo fare una cosa Per ribassare lo stress Tu non fai niente Grandissimo Ma è la nostra capitale Ah tu stai migliorando No Promeno la cultura No La cultura No Facciamo questo Tu stai lavorando Ok Ma non mi vuole tanto bene Ecco Stanno arrivando Facciamo un po' Di loot E andiamo a picchiarli Andiamo a picchiarli Sai come scappano They grow up fast Ok Andiamo a picchiarli Ancora Dai così Ok Mi aiuta 99 Ok Finalmente La guerra è stata finita Enforce demand E ragazzi Finiamo qui L'epistodio Disbundle Ok Allora Una cittadina qui Siamo presa il Lincoln Però Siamo presa tutte le guerre Quindi siamo messi Un po' Male Perché appunto Non abbiamo fatto fare Tante troppe guerre Oh Ignora Ignora Allora Facciamo un cam Di soldi L'abbiamo Quindi Facciamo anche Questi l'hamsom 75 E Riv 45 Direi Perfetto Sono erede Ok Allora Il problema Adesso non lo facciamo Perché Perdiamo un po' Di stress Allora Noi abbiamo Tutti questi Tietro qui E il Gales Potremmo fare 3.000 uomini Il Gales Complimenti In quello con Tutami Per cosa Allora Devo aspettare Di fare un po' Le truppe Devo aspettare Io devo migliorare Anche il cittadino Voglio migliorare Però Siamo presi un po' Tutto Mi sono ripresi Come successione Il nostro re Ah Il suo figlio è in carcere Ramson Ciccosa 50 Lo liberiamo Assolutamente Dai E anche la figliola Social manipulation Ok Lui è libero Ma hai detto te Mi ricorderò anche Io di te Ti occupare Signore Sicuramente Ti ricordare Dirlo a tutti Mi ricorderò Ramson 50 Il Kent Dove sta il Kent Per capire Ah Sta qua sotto E' abbastanza potente Il Kent Però Eh la vendita Ci sta nel Kent Eh Io non so Fai solo guerra a lui Scusami No Fare guerra a tutti Eh Non ha rotto Di scatole Poi Noi abbiamo Dei Ducati E la successione Come andrebbe Per adesso Il Lancaster Vabbè Ci può stare Manca solo East Reading Che ci dà Un po' Il po' Di soldi Perché Meno tasse Per il controllo Si Però Caro fratello Che sei qui Iadoni L'essere E' creato Da solo Bravo Ehm Garanto vasto Tiro lui No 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 Che poi Antifine L'Ace è Solo questo Purtroppo Non provo a riprendere Più Quattro titoli Mi sa Perché poi Ci sarebbero Troppi problemi Lo conto Che stiamo Risolvendo Per te Ci mettiamo Mi sorella Che sta Dendo un buon lavoro Con il nostro figlio Maggiore Lui Cresce E Deathful Mh Ha più intrigo Minutazione Calmo E ambizioso E in più Fortune build E molto Buono Come figlio Lei E' incinta Nostra moglie Già incinta Ancora Alla tua età Oh Qui siamo a gusti Sblocchiamolo Assolutamente E dopo questo Si va Al domain Focus Allora Posso vedere Su OSC Più 3 O Link Al 10% Che stenderebbe Al 10% O Questo Dico A duty Focus And Refers To World Adesso Dobbiamo Fare un po' Di soldi 10 milioni 10% Anche Il griffa Il suo E Vediamo Di migliorare Un po' Di tutto Qui Vediamo Tutto Non ci Interessa Lei si può Sposare Lei Allen's power Ma Non mi Dei Gran care Vediamo Tratti Hereditabili Hereditabili Hereditua Niente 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 Perfetto Dai Su Sposiamoli Io Son Il mio Champion Lui si può Sposare Allora Tratti Il Tablet Ovviamente Il Inzita 5 Lei che ha 11 anni Lei ha 12 Ma è questo intelligente Anche dei claim Lei ha solo Un'alleanza Che Non mi sapevi tanto Voglio lei Sposiamoli Ma mio figlio Non deve essere Campione Assolutamente I miei Campioni Your Marshal Ok Your Marshal Your Spymaster Your Champion Your Steward Your Counsel No Tu Forbì Tu dimenticali Perfavore Tani sei pure Otto Tanto Forte Però Servirebbero Le campioni Sicuramente Servirebbero Le campioni Non sono Sposati Eccellente Eccellente Ok Mi abbiamo messo un po' tutto Ragazzi Il nostro è ci trovare di 400 uomini Non sono male E dobbiamo cercare Di annetti Galles Che sono 3600 In guerra con Inghilterra Per cosa Uh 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 Only war for war Non va bene Non va bene Declaro war For your claim E vediamo se riusciamo a fare Qualcometto Inghilterra Vediamo un po' Dichiamo guerra E fino a qui Sono di oggi Molto più lungo Ma ci stava Ci stava Che abbiamo fatto Tantissima roba E la sorella è morta E' cosa di questo Maledetto Eh Askel Mi vendicherò Di ti occupare Poi arriverò Anche Arriverò Arriverò Anche a te Arriverò Anche Non ti occupare La risulta è molto forte Per gli alleati Dunque Vi viene a questo di oggi Io vi lascio un like A commentare E la vostra In cosa non avete fatto Iscrivete al canale E attive la campanellina C'è notifiche Che usciranno E vi ricordo di seguirmi Sul canale di viola Dove fare live E sui social come facebook Instagram E tiktok Così vi sarei più Se mi lavoro E vedere altre cose Che pubblicherò Vi ricordo inoltre Che c'è anche Un nuovo canale Che sto Gestendo Un mio amico L'Arcano Sulla mia home page Il canale appunto Metto anche il link In descrizione Mi raccomando Seguite Dove troverete Tanti video Con tema Le horror Il mistero Appunto L'Arcano Quello che rimane Lì Mi raccomando Seguite Lasciate like Condividete pure voi E ragazzi Noi ci vediamo Al prossimo episodio Da prossimi terri Passi e chiudo Passi e chiudo